Ehi baby, ehi, ehi baby, ah ah, ehi baby, oh baby baby, ho composto una nuova canzone per agliettare i vostri anni, è la canzone del unicorno, ti entra in testa e ci rimane Grazie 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 Bravissime, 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 venite tutti qua, venite tutti qua, se non ricordo che le mamme li facciano la foto Allora, queste bimbe sono state preparate da Siria e Carlotta, due loro amichette, e te le presento io Lei è Ginebra, Rebecca, Nicole, Isabel, Lucia, Beatrice, Aurora e Maria Rosaria, preparate da Carlotta e Siria Un applauso anche all'unicorno che ci ha fatto visita, potete andare, vanno prima le bimbe e poi l'unicorno però Dai ragazze, dai Togliti la maschera Non lo può fare, non lo può fare, poi si scopre il trucco Perfetto Occhio all Perché l'unicorno è cieco, da altri Benissimo Adesso si preparano le bimbe 6 ore S**** S**** Grazie a tutti.